Io mi sono vaccinato. Quattro morti, 200 contagi ufficiali. Io mi vaccino. Io mi vaccino. Anch'io mi sono vaccinato. Fatelo anche noi. Io mi sono vaccinato. Io mi sono vaccinato. Io mi sono vaccinata. Io l'ho già fatto, fatelo anche voi Io mi vaccino Io mi vaccino Noi ci crediamo, credeteci anche voi Noi ci crediamo